Marsigneros si chiamava in Brasile, il falegname Marsigneros. Ha fatto il falegname. E allora come stava lavorando come se andando in una fabbrica e stavo lavorando con la squadratrice a carrello. A fianco a me c'era la tupi pesani, quei pericolosi. Me che stava lavorando così, oh, di un grido. Faccio vedere questo me ne davano tutto in terra. Veramente si vede qui, suona il campanello d'allarme, vennero e lo portarono all'ospedale. E chiesero, ma quei dice qui ci danno, lo pagano fin quando si guarisce, esce all'ospedale. Allora, tanto buono ma dite forte. Non è pensione, è sicura niente. Capo, questo è brutto, non ci voglio fare anche la macchina. Se non che dopo 2 giorni venne lo chef di là, non quello che faceva lo chef, e mi disse a me, lascia quella macchina, alla squadratrice Carrelli, e passa la tua qui. Io per non dire che non voglio andare, gli disse, guardi che vicino a quella macchina non ho lavorato mai in Italia, da che sto vicino, io guardo, mi insegna un pochettino e poi magari passo. E mi ha cominciato a fare le parole, figlia di appunto di qua, figlia di appunto di là, questi italiani quando vengono non sapere fare cose, non sapere fare no. Non andiamo a Mazzetto, ci giorni, senza avere una legge, perché quello è uno chef, tu non aveva fatto ciò che hai fatto. Allora si dice che sei, ma vicino alla porta e fece finta di mettere la mano dietro come che c'era la pistola. Si sente che tutti e 5 come stai, erano 5 persone che stavano all'ufficio, quelli d'ufficio, impiegati. Tiratemi la conta, facetemi un conto che se ci fate e pagate, che me la già so. Ma tipo c'è la porta, scegliete, o datemi la conta o vi mando la quarta parata. Oggi ci mette che si chiama la quarta parata lì. Facevo un conto, date di soldi. Me ne uscì, ci me ne bacchia la cosa lì e me lascia. O mundo é pequeno pra caramba. Tem alemão, italiano, italiana. O mundo Lo vedi là, tutti quanti stanno a spasso, uno che vuole fare te. E allora dice, a capi pugnali, c'è pure mio fratello che sta pure in Brasile. E hanno 400 pugnali, no, non è 3 pugnali. Beh, ma c'ho fotografie, tutti quelli che venivano, italiani, di Polignano, non c'erano un mestiere, a fotografie. Petronella anche fotografie, medagliere, ferro vecchio, alluminio vecchio, giornale vecchio, fotografie, papel sveglio, tutti voglio prevedere, dice va, a domani sciamano all'aeroporto. L'aeroporto grande che stavo lì. Io so parlare brasiliano, era brasiliano, che erano stranieri, perché i stranieri passavano i UE. Come di fatto, eravamo lì, non ci babasci. Ci babasci sotto candela, e stava uno, ci sa, dice, botte di vacanze, no, non tengo, ma mi sa, io devo una cosa a te, che sei che lei. Detta la cosa lì e io mangio la cascia. Le bottiglie vacanze e bottiglie piene di liquore. Hai capito? Che all'epoca teniamo un sacco di soldi. Ma fanno che di soldi paga le bottiglie vacanze e non me ne per Cariolo, sotto Cariolo. Me che penso che fu proprio vicino al consolato italiano. Come passa una macchina, un taxi, piglia la cosa a seminasse di Cariolo. Cosa qua, mega là si sfasciano i bottiglie. Era un tassì, si un toccano, non fanno gli ebrei, non fanno strette, la famiglia. Era spagnolo questo qui. Era che se la polizia dice no, mi va a pagare tutti i paesi, cose in un sanno. E mi pagano tutti i bottiglie vacanti che mi hanno sfasciato e ci fregavamo una bella cosa di soldi. Capo ne spartiamo, che mi mandavano in Italia, i soldi qui mandavano, penso a me, ho 70-80 mila lire italiane. Poi mi stangai un bel giorno e ci pigliavo la fine non faccio. Dopo che ho fatto un gianetto per trainare, che lei sono stati che faceva il bascione in gianetto, sono a sé che si stava qui. Che non faccio. Di scaffo la stampa da trainare, se ciò che mi dà basso da casa, ci va a fare quello.
dopo la ciappa di quello che aveva trainelli, era di Polignano. Cattivano i trainelli, che uscivano lei, che davano i soldi. In capo a mercato giocavano a che gli poteva chiedere. Che si accattavano, che guadagnavano un sacco di soldi. E quando ancora trainelli già portava a serie, venne a me, Peppi, lei stava da picca, dicevo, ma, ehi, dicevo, per favore, ma, tacchiesci e tacchiesci. Un bel giorno poi, a Basso Brass, c'era un caffè. Io chiamavo un caffè mese, noi facevamo tutti i pugnanesi. Come la nostra vecchia, veniva uno, c'era un pittore, era figlio di italiano, ma tanti anni che stava in Brasile. Ma Peppe, sai cosa che faccio un pittore, con lo conosciuto? Perché se mi dice di trovare altro lavoro, c'è manino. Dice, ti accompagno io e poi stasera vengo per il sei, ma come mi chiama? Ma io non sapevo il bello Brasile ancora come. E mi portò a come si chiama? A Giardino America. Giardino America. Ma non so, noi mettiamo a fare lei che abbiamo nati 5 persone, di cui 2 bianchi e 3 neri. Ma poi ero ammazzato, scapacamo. E che se non c'è, io aspetta che avevamo noi, con la pigliarmi. Il mugoi, e me la si vedeva fuori, lei mi sopra la strada, lei. Quelli erano tutti villini, la zona di Recca. Quando vediamo una bestiaccia di cane, annaggia tutti gli uomini italiani, vinse brasiliani, vinse puglianesi, ciao. A suo padre. No, non c'è come, ma sono 2 banditi, sei italiano, sei. Io per l'italiano non ti faccio lucro, quando lucro porto io. Ma partiamo per andare a casa. A quando arrivate? Ma non c'è che parlare, ho fatto che sì. Anche se non ti preoccupare, già partiamo a casa, che abbiamo già sul carro, le immagini chiamo carro. E te già partiamo, buono. Anche se, mi portavo. A te me ne aprirsi, ci barrete lì, venne collo. Io vieni qui. Pagameci da dai, figli di puttana, figli da puta, figli da che sei. Minzi brasiliano a parlare l'italiano, pugnanese. E non ci faccio una mazzietta a collo, ne può che solo campo ancora si ricorda.